Buonasera a tutti adesso vi leggo un poesia per prendervi un po' in giro e vi farvi ridere caro fratello bianco caro fratello bianco quando sono nato ero nero quando sono cresciuto ero nero quando sto al sole sono nero quando sono malato sono nero quando io morirò sarò nero mentre tu uomo bianco mentre tu uomo bianco quando sei nato ero nero quando sei cresciuto ero bianco quando vai al sole sei rosso quando hai freddo sei blu quando hai paura sei verde quando sei malato sei giallo quando morerai sarai grigio allora allora di noi due chi è l'uomo di colore grazie a tutti sono molto contento di essere con voi oggi ringrazio il medico questo signore non lo so come si chiama lo ringrazio tanto grazie mille buona serata grazie mille buona serata